Il risorgimento. Non fiori, non carmi degli avi sull'ossa, ma il suono sia d'armi, ma i serti sia in lopre, ma tutta sia scossa da guerra la terra che quelle ricopre. Sia guerra tremenda, sia guerra che sconti la rea servitù, agli avi rimonti, nei posteri scenda la nostra virtù. Divampi di vita la speme latente di scherno nutrita, percuota gli strani che in questa languente beltate sfrenate cacciaron le mani d'un lungo soffrire sforzante a vendetta l'adulto furor. Sorgiamo e la stretta concordia dell'ire sia l'italo amor. Sia l'empie memorie d'oltraggi fraterni, di inique vittorie per sempre velate, ma resti esse eterni nel core un orrore di cose esacrate. E Italia, i tuoi figli, correndo ad armarsi, con libera man, nel forte abbracciarsi, tra lieti perigli, fratelli saranno. O sparsi fratelli, o popolo mio, amore v'appelli, muovete nell'alto decreto di Dio, fidenti, volenti, muovete all'assalto, son armi sacrate, gli oppressi protegge de ciel il Signore. Ma questa è sua legge, che sia libertate, conquista al valor. Fu servo il tiranno del nostro paese, al domo alemanno le terre occupava superbo il francese. Respinto dal vinto poi quelle sgombrava. Si pugni, si muoia dei prodi caduti, l'estremo sospir con fede saluti la libera gioia del patrio avvenir. Ma vano pensiero, fia l'inclita impresa, se d'altro straniero la ita maligna sul capo ci pesa. Sien soli i figlioli d'Italia, ne alligna qual seme fecondo nel core incitato verace voler, se pria non ven nato sospetto profondo dell'uomo straniero. O Italia, nessuno stranier ti fu pio, errare dall'uno nell'altro selvaggio t'incresca per Dio. Fiorente, possente, d'un solo linguaggio, al fine in te stessa, o patria vagante, eleggi tornar. Ti leva gigante, t'accampa in accessa sui monti e sul mar.